Allora, amici del web, oggi vi voglio far conoscere un coltello multiuso fuori dalla caratteristica classica della Victorinox, modello proprio creato per i pompieri, ma si può anche tenere in macchina per nelle ipotesi di necessità estrema. Questo coltello è di colore fosforescente apposta per accumulare luce solare o luce artificiale, in maniera che si possa vedere anche nelle condizioni di scarsa visibilità. Come gran parte di tutti i Victorinox ha la pinzetta e ha lo stuzzicadenti. È un 111 come misura. Quando si acquista con la sua custodia in nylon con il velcro e una ampia passante per anche le cinture di quelle fuori misura. Il coltello presenta un laccetto in maniera di fare facile l'estrazione dalla custodia. Cos'ha di diverso degli altri Victorinox che conosciamo quasi tutti? Innanzitutto questo apparecchio, questo accessorio qui all'estremità di un lato, dove con una punta eh, diciamo di acciaio inox è in grado, preso con una certa forza, anche di infrangere un vetro nei momenti proprio di necessità. Hanno tolto in questo modello l'accessorio che fa da cacciavite piccolo e da apriscatole, mentre hanno lasciato quest'altro lato l'accessorio che si può aprire a 90 o a 180. L'apri bottiglia, apri capsule con la funzione di cacciavite grande e lo spellafili qui. Si chiude con pigiando una leva che lo tiene bloccato là nel clock, solo a 180, 90 no. Poi ha una lama con un occhiello per facilitare l'apertura con una mano sola. Questa lama presenta due tipi di taglio, liscio e seghettato, secondo l'usanza che ce n'è bisogno. Anch'essa come lama è bloccata da una leva che pigiandola la sblocchiamo. L'altra grande novità è la lama curva seghettata. Questa nei video che gira sul web e nella necessità di soccorso, di emergenza, spesso si vede tagliare una cintura di sicurezza con facilità estrema. Un altro pezzo forte di questo rescue tool è questa lama. Questa lama, anche sempre su visione del web, ha la possibilità di entrare e tagliare un parabrezza. Lo taglia però, attenzione, solo indietreggiando. Una volta entrato, taglia indietreggiando, così, naturalmente con la forza di tutte e due le mani, se no non si potrebbe. Questa lama che
taglia il vetro e questa che lo rompe, questo accessorio qui, sono gli unici pezzi che l'utente può sostituire senza andare in un centro assistenza. Nella parte esterna, diciamo dietro, ha il cacciavite Philips, sempre utile, e il solito lesatore che nell'occorrenza può sempre servire. Come a differenza di altri Victorinox non è forato, però funziona lo stesso. Questo è tutto, queste le Ski-Tool. Adesso provo a spengere la luce per vedere se ha accumulato abbastanza, per vederlo anche in situazioni di buio. Questo è tutto, alla prossima.